Laudetur Jesus Christus, semper laudetur. Nostro Signore aveva paragonato il suo avvento al fulmine che rapidamente passa nell'aria. Ora paragona quanto accadeva ai tempi di Noè e di Lot, quando gli uomini furono sorpresi da un'improvvisa rovina. Come avvenne al tempo di Noè, così sarà nei giorni del Figlio dell'uomo. Gli uomini non hanno dato credito alle minacce fatte loro e sono stati improvvisamente colpiti da un grande castigo. La loro incredulità proveniva dalle loro vite oziose e dissolute, perché l'uomo normalmente attende solo quello che è l'oggetto abituale dei suoi pensieri e desideri. Mangiavano e bevevano, dice il nostro Signore Gesù. Egli è attento a sottolineare che sono stati i peccati degli uomini la causa del diluvio, perché Dio non è l'autore del male, sono i nostri peccati che lo hanno attratto. Gesù non condanna il matrimonio che è il mezzo dato per Dio per la perpetuità dell'umanità, né il cibo necessario per la sua esistenza, ma vuole che osserviamo ogni misura dovuta e tutto ciò che va oltre proviene da un cattivo principio. In senso allegorico, Noè che costruisce l'arca è la figura del Signore che costruisce la Chiesa con i fedeli di Cristo, uniti insieme come legna perfettamente lavorati. Mentre Noè costruisce quest'arca, i malvagi si abbandonano agli eccessi di una vita dissoluta, ma quando vi entra sono colpiti dalla morte, perché in effetti coloro che offendono i santi durante la loro vita di lotte e combattimenti saranno puniti con tormento eterno, mentre i santi riceveranno le loro corone immortali. Ma nel giorno in cui Lot uscì da Sodoma, piove fuoco e zolfo dal cielo e li fece perire tutti. Notate che il fuoco cade dal cielo sui famigerati abitanti di Sodoma solo quando Lot ne uscì, proprio come il diluvio non uccise gli abitanti della terra fino a quando Noè non entrò nell'arca. Finché Noè e Lot vissero in mezzo agli empi, Dio sospese gli effetti della sua ira, per non confondere i giusti e i peccatori nello stesso tormento. Ma quando volevano uccidere i peccatori, rimuoveva i giusti in mezzo a loro. Allo stesso modo, al consumo dei secoli, il tormento dei malvagi inizierà solo dopo la loro separazione dai giusti. Così sarà nel giorno in cui il Figlio dell'uomo si rivelerà, poiché colui che vede tutto ora, senza essere visibile lui stesso, apparirà allora per giudicare tutti gli uomini e sceglierà per questo manifestazione il tempo in cui gli uomini che dimenticano i suoi giudizi saranno ridotti in schiavitù sotto il giogo delle cose di questo mondo. Infatti, quando l'Anticristo verrà, gli uomini si getteranno negli eccessi più vergognosi della dissolutezza e diventeranno più amanti della volontà che di Dio. Perché se l'Anticristo è come il ricettacolo di tutti i vizi, che cosa ispirerà negli uomini in questi tempi sfortunati, se non l'amore per il vizio? Questo è ciò che il Salvatore vuole che ascoltiamo attraverso gli esempi del diluvio e del castigo del popolo di Sodoma.
Lot, il cui nome significa chi devia, chi si allontana, rappresenta il popolo degli eletti che vive come straniero a Sodoma, cioè in mezzo ai reprobi, e si allontana il più possibile dai crimini di cui è testimone. Non appena Lot uscì da Sodoma, il fuoco del cielo cade su questa città. Così, al consumo dei secoli, gli angeli verranno e separeranno i malvagi dal mezzo dei giusti e li getteranno nella fornace di fuoco. Poiché i buoni, a causa della loro mescolanza con i malvagi, devono necessariamente soffrire in questo mondo grandi tribolazioni di cuore e di mente, per meritare nell'altra vita una ricompensa più abbondante. Nostro Signore dà loro in anticipo alcuni consigli utili. In questo giorno chi sarà sul tetto non scenda. Vale a dire che colui che è già asceso al vertice della sua casa e al vertice delle più alte virtù, non si lascia ricadere nelle occupazioni terrene di questo mondo miserabili. Essere sulla terrazza significa elevarsi al di sopra del godimento carnale e vivere come se fossero in libertà nella sfera di una vita spirituale. L'uomo spirituale dunque si lasci trascinare nel giorno della tribolazione dalla vita della carne che si nutre dei sensi del corpo e scenda a gustare i piaceri di questo mondo. Chi si troverà nel campo non torni indietro, cioè colui che opera nella Chiesa sull'esempio di Paolo che pianta e di Apollo che innaffia, non getta un occhio di rammarico sulle speranze del secolo a cui ha rinunciato. Nostro Signore ci insegna qui che il figlio di perdizione solleverà una violenta persecuzione contro i fedeli discepoli di Cristo. Questo giorno di cui parla è il tempo che precederà la fine del mondo, un tempo in cui chi fugge non deve né tornare sui suoi passi né preoccuparsi dei beni che perde, e non deve imitare la moglie di Lot che, voltatasi quando fuggiva dalla città di Sodoma, fu colpita dalla morte e trasformata in una colonna di sale. Ricordati della moglie di Lot, dice nostro Signore. Fu per guardare indietro che perse il privilegio della sua natura, perché Satana, come Sodoma, è indietro, fugge dall'intemperanza, evita ogni dissoluzione e ricorda che Lot si salvò e raggiunse la montagna, perché non guardò indietro alle occupazioni della sua vita passata. Sua moglie, al contrario, cedendo al movimento che la faceva guardare indietro, non riuscì a raggiungere questa montagna, nemmeno con l'aiuto del marito, e rimase sulla strada. La moglie di Lot significa dunque coloro che nella tribolazione guardano indietro e voltano dall'altro gli occhi della speranza delle promesse divine. La moglie di Lot fu trasformata in una statua di sale per avvertire gli uomini di non imitare il suo esempio, diventando, per così dire, il sale che preserva i loro cuori dal cedimento e dalla corruzione. Nostro Signore trae poi la conclusione da quanto ha appena detto, aggiungendo: chi cercherà di salvare la propria vita la perderà, come se stesso dicendo: nessuno cerchi di salvarsi la vita nelle persecuzioni dell'Anticristo, perché la perderà.
Lui al contrario, che affronterà persecuzioni e pericoli, la manterrà. Chi invece la perde la salverà, non cedendo alle minacce del tiranno, nella paura di perdere la vita. San Paolo ci insegna come bisogna perdere la propria vita per salvarla, quando parla di coloro che hanno crocifisso la loro carne con i suoi vizi e le sue concupiscenze, cioè che sostengono con coraggio e pietà le lotte della vita cristiana. Nostro Signore aveva sopra consigliato a colui che sarebbe stato nei campi di non tornare a casa sua. Parole che non erano rivolte solo a coloro che dovevano tornare apertamente dai campi, cioè a coloro che dovevano rinnegare fortemente il Signore, come dimostra il Salvatore, aggiungendo che ci sono alcuni i cui cuori guardano indietro, anche se esteriormente sembrano gettare gli occhi in avanti. Vi dico, in quella notte 2 si troveranno in un letto, l'uno verrà preso e l'altro lasciato. E con buona ragione che dice in quella notte, perché l'ora dell'Anticristo è l'ora delle tenebre, perché l'Anticristo riversa fitte tenebre sul cuore degli uomini, affermando di essere Cristo. Cristo al contrario brillerà come un fulmine scintillante affinché in questa notte possiamo vedere la gloria della risurrezione, oppure in quella notte, cioè in questa tribolazione. Queste 2 persone che si trovano nello stesso letto sembrano designare coloro che riposano nei piaceri del mondo, perché il letto è l'emblema del riposo. Ora tutti coloro che hanno una grande ricchezza nella condivisione non sono per questo empi. Ci sono alcuni che sono virtuosi, e del numero degli eletti nella fede, questi saranno dunque scelti, e gli altri, la cui morale è diversa, saranno lasciati. Infatti, quando il Signore scenderà per giudicare gli uomini, manderà i suoi angeli che lasceranno sulla terra tutti coloro che sono destinati a tormenti eterni e porteranno i santi alla sua presenza. Secondo queste parole dell'Apostolo, saremo rapiti con loro sulle nuvole per andare in aria davanti a Gesù Cristo. Il nostro Signore Gesù dice ancora: 2 donne saranno a macinare nello stesso luogo, l'una verrà presa e l'altra lasciata. Queste 2 donne che girano la macina rappresentano quelle le cui vite scorrono attraverso la povertà e il duro lavoro, così come le 2 che sono nei campi. C'è infatti una grande differenza nei poveri. Alcuni portano coraggiosamente il peso della povertà, conducono una vita virtuosa e umile e sono tra coloro che saranno scelti. Gli altri sono sempre pronti ad andare al crimine e saranno lasciati, quelli che mormorano, che non accettano la loro croce. Allora i discepoli gli chiesero: dove, Signore? Ed egli disse loro: dove sarà il cadavere, là si raduneranno anche gli avvoltoi. Questa richiesta includeva queste 2 domande: in quale luogo dovevano essere presi i buoni e dove dovevano essere lasciati i malvagi? Il Salvatore risponde alla prima di queste domande e implica la risposta alla seconda. Ed egli disse loro: dove sarà il cadavere, là si raduneranno anche gli avvoltoi. Cioè, proprio come gli uccelli carnivori si radunano attorno a un cadavere abbandonato, così all'avvento del Figlio dell'uomo tutte le aquile, cioè i santi, correranno intorno a lui. Le anime dei santi sono paragonate alle aquile
che salgono alle altezze, si allontanano da tutto sulla terra e passano a vivere per un tempo molto lungo. Possiamo dubitare di cosa sia questo corpo, soprattutto se ricordiamo che Giuseppe ottenne da Pilato il corpo di Gesù. Non vedete le aquile intorno al corpo della persona delle donne e degli apostoli, della Santissima Vergine Maria, che si radunano attorno alla tomba del Salvatore? Non vedi queste aquile intorno al suo corpo quando arriva sulle nuvole e ogni occhio lo vedrà? Ora, il corpo è quello da cui è scritto: la mia carne è davvero cibo. Intorno a questo corpo ci sono le aquile che volano con le ali spirituali. Le aquile intorno al corpo sono ancora quelle che credono che Gesù Cristo venne sulla terra nella vera carne, e anche la Chiesa, dove siamo riuniti nello Spirito dalla grazia del battesimo. Possono ancora significare le aquile che si nutrono della carne di animali morti, figurano i principi di questo mondo, i quali che poi perseguiteranno i santi di Dio, e lascia in loro potere coloro che non hanno meritato di essere presi e ai quali dà il nome di corpi o cadaveri. Queste aquile possono ancora rappresentare quei poteri vendicativi che voleranno verso gli empi, un discorso diverso da quello in cui dunque quegli empi che voleranno verso gli empi. Fratelli e sorelle, è tempo di non tornare indietro. È tempo di non voltarci indietro come la moglie di Lot. È tempo di non scendere dal tetto. È tempo di vegliare anche se siamo nella sofferenza, comportarci bene moralmente e spiritualmente per essere preso dal nostro Signore. Non lasciamoci ingannare dall'anticristo. Sia lodato Gesù Cristo.